Questa è Adriano, se sta dentro, si fa un cofessore canale L'angolo del bar, sigaretta in bocca e sguardo cupo all'algesmo La camicia aperta, cinturone da cowboy, vuole che lo chiamino Adriano Come sarà che se lui chiede di ballar Tutte le ragazze gli dicono no Allora Adriano, pensa a quel che fai Le ragazze sono cambiate ormai Lo sai che fare i belli qui non mira più Dammi retta, cambia un po' anche tu Però convincersi di questo non è facile per lui È un bello da sballo Non lo fa posta ma gli viene naturale far così Stai tranquillo lì per l'Adriano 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 Locke. Balance. Ora tutto faccio. Recurse pieds dorsi. Locke dorsi. Locke dorsi. Ok? Una volta, abbiamo un locke arriere. Quando recurse, questo locke è meglio. Ora facciamo. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Ora facciamo un chassin a cotto. Vi per usare lo schassinatario. Ilー è questo chassinatario che mi ammogliano a fare una danza sul il mezzo. Stando al mezzo di spesso. Un 4, rullino ma staglia in fondo. Oggi le faccio tutto. Ora facciamo due mur. Non è una danza difficile. Un, due, tre, quattro, chattro, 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 chattro 5 e 6 e 7 e 8 1, 2, 3 e 4 5, 6, 7, 8 1, 2, 3 e 4 5 e 6, 7 e 8 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2 e 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 Quindi, io faremo le due altre mur di questa forma Quando abbiamo fatto 4 volte, abbiamo una parte musicale Qui è un chassi, un chassi, un chassi C'è sicuramente che faccio un chassi Allora, e io faremo le due altre mur di questa forma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Io le prendo, ok? Io me reposizione Quindi, è come un rite 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 C'è buù? La finale Qu'est-ce qu'on a un petit finale? Une finale, la première partie Qu'on va faire mon Charleston Le chassi de côté Je vais être revenue à l'avant Donc, je vais marcher Je vais faire ma partie balance Reviens à l'arrière Mon lock step Et je ne tournerai pas Je vais faire un arrêt de côté à gauche Et un arrêt de droite La musica le dit Je n'ai pas le temps de faire plus Arrêt de gauche Arrêt de droite C'est fini Alors, amusez-vous Avec cette danse Quick step C'est facile Et la musique est amusante Une bonne danse A l'arrière Trégalo